Alda Merini, da destinati a morire, anche oggi sarà dentro la storia, anche oggi sarà dentro la storia della mia vita. Ma non era l'oggi che io volevo quando ero bambina. Oggi è un oggi diverso, senza grida, afono e grigio come una fontana. Oggi è l'oggi di ieri, manifesto solo nel mio respiro prigioniero. O larghe nubi, come fonderei volentieri il mio passo dentro quel cielo che racchiude tutta, tutta l'avversità del mio destino. Grazie.